Inzitarvi a combattere, vedo tra di voi lombardi, romani, napoletani, siciliani, forse non siamo tutti figli d'Italia, non sarà ugualmente l'onore della vittoria, non siamo noi davanti a stranieri che ci definiscono votare, portate sulle vostre braccia, non solo l'onore, ma la gloria di tutto il popolo italiano, una sola cosa che voglio dire, quel traditore di Gragliano d'Astra, che non esca di con la palla, la vittoria sarà nostra, cavallieri, vittoria, vittoria!